Buonasera da Giuliana Bortolozzo per le notizie. Sono bastati pochi giorni dopo lo show mediatico sul decreto IRPEF a cui abbiamo assistito per riportare Matteo Renzi con i piedi per terra. È quanto affermato oggi il responsabile economia e sviluppo della Lega Nord Maurizio Fugatti. A richiamare il Presidente del Consiglio al sano realismo dei numeri delle coperture ci ha pensato oggi Sole 24 ore. La tassa da 755 milioni sui conti correnti, il rinvio alla legge di stabilità per confermare nel 2015 lo sgravio di 80 euro, il calo da 13 a 5 miliardi dei pagamenti della pubblica amministrazione, i mancati risparmi sul taglio mediatico delle auto blu e del tetto agli stipendi dei manager, la stangata sulle banche che si ripercuoterà sui costi e sull'erogazione del credito, l'assenza di agevolazioni per gli incapienti, nonché il rischio che il bonus di 80 euro valga come nuova spesa per le casse pubbliche e non come calo della pressione fiscale. Sono gli stessi dubbi e rischi messi fin da subito in evidenza dalla Lega Nord e che oggi sembra essersi posto anche il Capo dello Stato, che ha convocato al Colle il Ministro dell'Economia. Evidentemente la luna di miele di Matteo Renzi è finita ancora prima di cominciare, ha concluso il responsabile economia e sviluppo della Lega Nord Maurizio Fugatti. Tagli lineari o semilineari per quasi 2,5 miliardi nel 2014, lo spettro che aleggia su regioni, enti locali e ministeri se non provvederanno a dare rapidamente operatività alle misure restrittive previste dal decreto taglia cuneo fiscale e se per i 2,1 miliardi attesi dalla stretta sugli acquisti di beni e servizi le amministrazioni avranno, chi più chi meno, circa un mese di tempo per evitare la clausola di salvaguardia che consente a Palazzo Chigi di azionare autonomamente la leva dei tagli per i 240 milioni previsti dalla riorganizzazione interna di Dicasteri e Palazzo Chigi, la strada è già segnata. Il decreto parla chiaro: entro 15 giorni dall'entrata in vigore del provvedimento sul bonus IRPEF da 80 euro mensili, ovvero prima del 10 maggio, sarà un decreto del Presidente del Consiglio a fissare d'intesa con gli altri dicasteri le voci su cui calare subito la scure. Silvio Berlusconi giudica una legge contra personam, cioè contro di me, la legge sull'abolizione del finanziamento pubblico ai partiti, una legge inventata dalla sinistra. Durante la registrazione di Porta a Porta, oggi l'ex premier ha spiegato: in passato con il mio patrimonio, anche se è stato pesantemente aggredito, ho sostenuto economicamente Forza Italia. Bene, ora non lo potrò più fare, mentre il PD ha un suo sistema economico interno, con le cooperative, le case editrici e le feste di partito, ha concluso Berlusconi durante la registrazione di Porta a Porta. Passiamo alla cronaca italiana. Un imprenditore evasore fiscale è stato scoperto dalla Guardia di Finanza Ciro Marina a Crotone. L'imprenditore del settore delle costruzioni è stato denunciato insieme a 3 funzionari del comune per evasione fiscale, falso e abuso. Il titolare dell'impresa, che in passato aveva svolto lavori anche per il comune di Ciro, ha omesso di dichiarare redditi per 7 milioni di euro. Dagli accertamenti è emerso che dal 2006 non aveva mai presentato una dichiarazione fiscale. Clemente e Sandra Mastella, imputati nel processo relativo all'apertura del centro commerciale Il Sanniti a Benevento, sono stati assolti oggi con formula piena. Per il Tribunale di Benevento il fatto non sussiste. I coniugi Mastella erano accusati di corruzione per una donazione fatta da Maurizio Zamparini all'associazione Onlus Iside Nova, che ha organizzato per anni la manifestazione a Benevento 4 notti e più di luna piena. Andiamo all'estero. La russa Gazprom ha presentato una pesante bolletta del gas a Kiev. Il conto ammonterebbe a 11,3 miliardi di dollari per il metano non preso nel 2013 in base alla formula contrattuale del take or pay. Lo ha reso noto oggi il responsabile export della grande compagnia russa. Per Gazprom, infatti, nel 2013 l'Ucraina Naftogaz ha prelevato solo 12,9 miliardi di metri cubi di gas, mentre si era impegnata a ritirarne 41,6 miliardi. Il conto, che sarebbe stato presentato ieri a Naftogaz, va ad aggiungersi al debito di 2,2 miliardi di dollari che Kiev deve ancora saldare a Mosca. Il Fondo Monetario Internazionale deciderà il prossimo 30 aprile sul pacchetto di aiuti all'Ucraina per evitare il default del paese. Lo ha annunciato oggi il portavoce dell'istituto con sede a Washington, Jerry Rice. Alla fine del mese scorso il Fondo Monetario Internazionale aveva dato un primo via libera ad un prestito compreso tra i 14 e i 18 miliardi di dollari in 2 anni a sostegno del nuovo governo di Kiev. Ed è tutto per questa edizione. Grazie per l'ascolto. A risentirci.